... ... luce dei miei occhi, delibere il tuo organismo. Ossidio! Sto! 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 Si può fare meglio, si può fare meglio, dai. Oh, maresvista! Sto! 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 Più pathos! Più pathos! Oh, maresvista! Luce dei miei occhi, delibere il tuo organismo. Ossidio, non stai in un'amulità! Ma c'è qualcosa che manca, che non mi convince. Lo rigiriamo. Lo rigiriamo. Un film venuto così bene, che non è venuto. E non perdete l'attesissimo sequel. Oh, maresvista! Va bene così. Oh! Va bene così.